Eheh sono Pazzox e oggi siamo in Vanish, un gioco horror mai giocato, non è vero, l'ho giocato tante volte, non sono mai riuscito a finirlo, sto cazzo di Vanish, porca miseria devo finirlo prima o poi, è una scommessa che ho fatto con un mio vecchissimo amico e devo compierla, quindi aia, iniziamo con queste nuove cuffie, penso che cacarsi sotto sia una bella cosa. Ok, sinistra, avanti o destra, mmm, dico avanti io, perché ormai è tutto a caso sto gioco, se riesco a vincere vinco, se il mostro mi incula, mi incula, e quello, oh cazzo no, buongiorno, buongiorno, vaffanculo, ma iniziamo bene, E io mi dimentico queste scene, queste nuove animazioni, perché questo è il Vanish 2.0, ricordiamolo che è quello nuovo, porca puttana l'infarto, sta arrivando, fa cagare, sta arrivando buio nella telecamera, vedo, ok, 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 questo gioco mi ha sempre messo ansia per, no, ok, non c'è nessun mostro. Meno male, io praticamente tanti anni fa, quando uscì la beta o l'alpha, chi si ricorda di questo gioco, feci una scommessa con il caro youtuber Fryegg. Questo caro mio amico, praticamente disse, tu non riuscirai mai a finire questo maliettissimo gioco, e c'ha ragione pezzo di merda, ma prima o poi lo finirò, e sarà oggi, lo spero, lo spero, perché ogni anno devo rinviare sto cazzo di video, provare sto cazzo di gioco, per riuscire a vincere, ogni anno. Un tot di miss, buongiorno, lei ha un culetto sensuale, cosa sta cercando? Ha perso l'occhiale, oh mio dio, no, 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 io sono una persona pacifica, sono una persona pacifica, non mi faccia shantay dietro loro, grazie. Ancora non ho trovato né una mappa, né un blocco note, di solito si trovano i blocchi note di Phil e di Hank, la, delle due persone che si parlano, non ho trovato un cazzo, porca miseria, oh, eccolo qui, questi suoni, fall off the pipes, eh, lo so, Hank, where are you? Are you getting my notes? Hai preso le mie note? Non so dove sono io, credo che ci sia qualcosa qua sotto, oh, guardate, aspettate, che cos'è sta qua? Ok, oh, buongiorno, buongiorno, mi dica cosa sta cercando, eh, voglio solo sapere, allora, Hank, where are you? Oh, mio Dio, no, no, non volevo sapere, ma è una preghierina, no, no, io vi dico la preghiera, no, no, non mi camminare è storto, per l'amor di Dio, corri, sto pezzo di merda, comunque, stavo guardando l'acqua, della, della pump room, praticamente, dove sta, oh, attenzione, ma no, è dove ho iniziato, ma dai, Ah, vabbè, ci sono due le chiavi, ok, sì, mi ricordo che ci sono le chiavi, attenzione, attenzione, stiamo andando avanti nella trama Oh, sono chiavi? No, sono i glove stick Porca puttana, usa il dildo verde Eh, capisco tutto con questa mappa, grazie Chiunque me l'abbia, me l'abbia data Ah, stessa roba Un cappello È morto un operaio Oh, mio Dio Oh, cosa sono questi suoni? Io mi cago Io mi cago Un po' di luce Ok Dovrei, starei andando bene, non lo so, questa mappa è alla cazza di cane Non serve a un cacchio No, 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 please, please, no Io dai, vada a fanculo Credo sia andato via Credo No, non dirmi che sto andando di nuovo, dove mi blocco, io non posso Tu sei un pezzo di merda Tu sei un pezzo di merda Tu sei un pezzo di merda Di là non ci vado perché già sono andato Anche se cambierà completamente Però io mi affido qua Il problema Attenzione Le chiavi Oh, mio Dio Devo solo trovare la porta per andare al minivì da questo incubo Attenzione Porca Di una puttana Oh, mio Dio Forse ci siamo Forse ci siamo E mi sto cagando male I think No, vabbè Mi tre se leggeremo Ci sono Io ci sono Ok Si dà un passo a caso Ti pego Nessun vicolo cieco Nessun muro Nessuna stronzata Cazzo La stronzata Io vado via Dai, dimmi che c'è la porta per andare fuori dai coglioni E finalmente sarò libero da questo gioco Non ne posso fare No Cazzo dai Oh, mio Dio Oh, mio Dio Che cazzo Mi è venuto l'infarto Come non so cosa Mamma mia Mamma mia Perché mi devo spaventare così Vaffanculo Qualcosa mi sta inseguendo No Grazie che non sei venuto dietro di me No, no, no No La moto No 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 Ce la devo fare oggi Non mi interessa Porca miseria Si lo so, lo so, lo so Lo so, lo so gioco Lo so Che shift Io vado di questa volta Giocherò Da stronzo Anche se sono già stronzo Però di mio Giocherò da stronzo No, però Non possiamo già stancarci adesso Eh Ok, ok Saranno tutto Tutto tranquillo Per il momento Baccagare Eh, sì No, tu vai di là Non mi interessa Eh, eh Volevi fregarmi Porca puttana Cos'è qua a terra? Bottiglia Se sto su O un uovo adesso Io mi cago Ahah Dai, devo essere stronzo Oh, è strano che C'è di nuovo ancora la mappa lì Porca puttana Fall over the pipes Eh, lo so che devo fallare The pipes Però c'è l'uomo No Non mi avrai adesso Adesso non mi avrai Oh C'è un fogliettino la mappa Chi se ne frega Ma va a cagare Dai Vai a cagare Mi hai riportato Dove ero prima E ora ci avrò Sicuramente Il mostro dietro Ok Attenga Johnson Ammetti Oh mio dio No Così impossibile Passare però Se lui stava Affacciato al muro Così Potevo Passagli Ma così impossibile Come passo Per di là No Questo si alza all'istante No Questo mi fa il culo Porca miseria Devo ritornare indietro Ah Vado di qua Ma che due coglioni Però Ma che due coglioni Don't look back E invece lo faccio Perché lo so che questo gioco Ti prende per i fondelli Porca miseria Questi suoni Ok Allora io ci riprovo Andare qua nel coso Quindi come si chiama Nel coso della generazione Però attenzione Sento suoni Sento suoni Di tubili Quindi spero che sto andando bene Li sento Li sento Non vado nel buco Non vado nel buco È solo una perdita di tempo Ormai il buco Vado nel buco Vado nel buco Perché ho visto Che c'era qualcosa Di interessante Porca puttana Ma non è possibile Dai Una domanda O i mostri Ne sono tanti O ne uno solo Che ha il potere di Goku Nel teletrasportarsi Due ipotesi sono Poi Scegliete voi Qui c'è un muro Ok Ok La freccia Mi dice di andare di là Anche se non mi fido Ah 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 Dai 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 Che è la volta buona Oggi Che cazzo è quella roba Ok Ok Io ci vado di breve No Oh mio dio No Non può funzionare Non funziona Non funziona La mia tattica Dello stronzo No No Io sono la bitch Porca miseria L'infarto No Io pensavo Che potevo Infilarmi La dietro di lui E invece No Porca puttana Quanti sono Attenzione Faccio è Ma perché mi fa la visuale così adesso Non sento più un cazzo Non sento Porca puttana No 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 Non sto cammino pinte Troppi soli nelle mie orecchie Me le vado nel buco Vai dentro il buco Mademma mia Anche se è un po' Una cosa un po' Anche se ha un doppio senso Questa cosa Vai nel buco Eh Però Vabbè Eh Destra Sinistra Cosa è successo? Cosa è Non mi è svenuto così? No Cos'è sto complotto? Cos'è sto complotto adesso? No Mi è già successo una volta Ma sempre non ci ho capito niente E sono morto? È perfetto Girati Girati Per l'amor di Dio Girati Corri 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 Porca no Non c'ho neanche la preghiera qua No No Per l'amor di Dio No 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 Non c'è pace oggi per me Non c'è pace Ma si fotta C'è Ah C'è quest'altro No Questa è quella che sto stordo prima Io vado di qua Col cazzo che vado indietro Attenzione Attenzione La chiave È la volta Baffan Culo Dai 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 che ci sia Mi manca la porta Del cazzo La porta Non so neanche come è fatta Spero che sia bella Ah Mio Dio Mio Dio Si sta facendo buio da me Ti prego Ti prego Ti prego una porta Gioco Fammi un regalo Anticipato di Natale Del prossimo Va Cagare Male Ti prego no Ti prego Ti scongiuro Mi metto in ginocchio Anche se sono seduto Please Una gamba Qualsiasi cosa Per andare avanti Questo ciò Oh Mio Dio Usa la chiave Usa la chiave Fai subito Ho vinto Ho vinto Sono un uomo realizzato Sono felice Finalmente Dopo Due anni Per questo gioco Di merda Ho Vinto Finalmente Vedo questo cazzo Di You Win La soddisfazione Simone Tu Pezzo di merda Hai perso La scommessa Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Io mi hanno detto Ma ce l'ho fatta Mai più questo gioco Mai più questo gioco Ho vinto Ho vinto Si Si Che dire ragazzi Questo era Vanish Finalmente sono riuscito A terminare questo gioco Veramente difficile Cioè di avere veramente culo Per chi vuole fare Vi lascio il dall'onde del gioco Aggiornato Cioè questo qua che ho appena giocato Spero che non ne facciano Un altro aggiornamento Se non mi tocca rifarlo Ma finalmente Sono realizzato Su questo cazzo di gioco Quindi che dire Ringrazio chi ha sofferto come me Questa missione Chi mi ha visto in questo video Ci vediamo al prossimo video Cerco di fare sempre tanti video Uno dopo l'altro il più veloce possibile Perché è quello che C'è il tempo Purtroppo il tempo di altri impegni Che ti ruba L'impegno di Youtube Ma vabbè Noi ci divertiremo sempre Quindi che dire Ci vediamo al prossimo video E come sempre Un dolcissimo e carissimo Che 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 Autore dei sorrisi